A questa nostra ottava edizione della manifestazione per la poesia, poeti e scrittori del Val di Noto a confronto. E questa manifestazione, come sapete voi che siete qui e come dico a chi partecipa per la prima volta oppure a chi passa, permette la recitazione di poesia a chi vuole, a chi è presente o a chi si trova anche a passare, quindi per dire è aperta al contributo di chiunque, perché viene esaltata la poesia nella quotidianità, quindi la poesia anche in questo momento, la poesia di chiunque. Diceva un omaggio al più antico poeta di questa città e del Val di Noto, si chiamava Ibn Amdis, il poeta siciliano arabo che nacque a Noto nel 1056 e morì nel 1133 in esilio. In esilio perché? Perché finì la dominazione araba e fu costretto a lasciare la sua città, che ricordava amorevolmente e con nostalgia. Ibn Amdis in alcuni dei suoi versi, ne ricordiamo circa 6.000, diceva: custodisca il Dio una casa di Noto e fluiscono su di lei le rigonfie nuvole. Con nostalgia filiale anelo alla patria verso cui mi attirano le dimore delle belle sue donne. E chi ha lasciato l'anima a vestigio di una dimora, a quella brama col corpo fare ritorno. Viva quella terra popolata e colta, vivano anche in lei le tracce e le rovine. Io anelo alla mia terra, nella cui polvere si son consumate le membra e le ossa dei miei avi. E chi ha lasciato il cuore a vestigio di una dimora, a quella brama col corpo fare ritorno. Il poeta nacque a Noto e dopo aver fatto parte delle lotte contro i Normanni emigrò alla corte di Siviglia, accolto lì da un sovrano amico, e vi rimase fino a 1091, poi venne espulso e si rifugiò presso le corti di Algeria e Tunisia. La produzione sua poetica fu molto vasta e ci sono rimasti solamente 6.000 versi. In un'epoca di vasti disordini politici nessuno seppe esprimere come questo poeta l'amore, il dolore e una struggente nostalgia per la bella terra di origine. È la stessa cosa che prova chiunque è costretto a lasciare la sua terra e a non poter ritornare ogni volta che pensa al suo mare, che pensa alla casa che sta lontano da lui, al sole, ai colori, al cielo della sua terra. Questo provava il poeta Ibn Amdis, che abbiamo voluto ricordare. In questa manifestazione, ripeto, chiunque può partecipare. Abbiamo presenti diversi poeti che sono residenti tra Avola, Noto, Bergamo, Siracusa, anche Enna e Milano, come il foto Roberto Cantileno che vedo qui, a fianco di il poeta Artale, Sebastiano Artale. Abbiamo che vive a Bergamo e anche ad Avola, Ada Neri, e dietro abbiamo Giuseppe Mistretta che per la prima volta partecipa a questo nostro evento ed è un frutto della relazione di questo tempo che è Facebook, di contatti che facilita questo modo di interpretare la comunicazione. Lì dietro abbiamo anche il poeta Nuzzo Confalonieri, che è di Avola, grande amico nostro e fotografo eccezionale che apprezziamo tanto e che abbiamo apprezzato recentemente in l'altra manifestazione del 18 agosto ad Avola, che si chiama Poesia Avola. Maria Barone, la professoressa che vive a Vigevano e che è con noi stasera. Torniamo quindi dopo Giuseppe Mistretta che è lì, abbiamo il nostro Carmelo Denaro, siciliano sogno, ci ha recitato di recente ad Avola e ora reciterà dell'altro. Francesco Saetta, che ringraziamo per la presenza e ogni volta è stato con noi e l'anno scorso ha anche cantato con la chitarra. A proposito di chitarra, Liliana, che sta riprendendo in questo video che passeremo poi su YouTube e nelle pagine di Facebook e di WhatsApp, Liliana Calabrese ci farà sentire con la chitarra qualcosa di suo. E continuando, qui abbiamo la poetessa
Carmela Di Rosa, conosciuta oramai in tutti gli eventi che facciamo in Italia, che organizziamo, perché ci piace fare anche questo, andare il prossimo, ecco abbiamo Liliana Moreal arrivata in questo momento da Catania, piacere Liliana che ce l'hai fatta, la difficoltà del parcheggio, la difficoltà di arrivare in tempo lo sappiamo. Ritorniamo a Carmela Di Rosa è viva ad Alessandria e stasera come ogni volta è con noi il poeta Corrado Bono che è anche qui con noi, nonché il poeta e scrittore Giovanni Stella che è di Avola, che stasera partecipa alla manifestazione, e Marco, gli altri amici, Corraduccio, gli altri amici, complimenti che siete stati qui con noi. Liliana, vuoi esordire? Grazie. Intanto iniziamo con un po' di musica che ci accompagnerà nel corso della serata. E questo nostro modo, che può sembrare precario, è ricercato apposta perché siamo nell'autenticità, ci vedete per strada senza palchi, senza luci eccezionali, senza effetti particolari, ma siamo così perché vogliamo essere così, semplici e nell'umiltà, quindi consentiteci di essere noi stessi e permettetevi anche voi di essere voi stessi senza problemi, non temendo emozioni quando si comunica, non temendo di essere fragili, perché questa è la vostra ricchezza, va bene? Quindi quando chiunque di voi mi dirà che vuole partecipare, che mi faccia un segno e avrà il suo spazio e il suo tempo, va bene? Questo sia chiaro. Carmela già lo sa e già freme. Ma passiamo, allora, Liliana. Mi collego a quello che è stato detto da te a proposito dell'attaccamento alla terra. È una poesia scritta da una volese che per motivi sempre di lavoro non vive più da noi ma a Bologna, ed è il direttore di un teatro, il Teatro dei Navigli. E questa poesia si intitola La legge dell'appartenenza, è in dialetto e io ho fatto le musiche ed è dedicata a Ignazio Buttitta. Dedicata al poeta di Bagheria, Ignazio Buttitta. Mi chiamasti compagno e piccirito, picciotto fortunato tutto paese, Nino siciliano travista longa. La Sicilia
Brava Liliana!